rosa spina era una volta un re e una regina che ogni giorno dicevano se avessimo un bambino ma il bambino non veniva mai un giorno mentre la regina faceva il bagno ecco un gambero salto fuori dall'acqua e le disse il tuo desiderio sarà esaudito darai alla luce una bambina la profezia del gambero si avverò e la regina partorì una bimba così bella che il re non stava più nella pelle dalla gioia e ordinò una gran festa non invitò soltanto i parenti amici conoscenti ma anche le fate perché fossero benevole e propizie alla neonata nel suo regno venerano 13 ma siccome egli possedeva soltanto 12 piatti d'oro per il pranzo dovette rinunciare a invitarne una dopo la festa le fate diedero alla bimba i loro doni meravigliosi la prima le donò la virtù la seconda la bellezza la terza la ricchezza e così via tutto ciò che si può desiderare al mondo dieci fate avevano già formulato il loro auspicio quando giunse la tredicesima che voleva vendicarsi perché non era stata invitata e la disse ad alta voce a 15 anni la principessa si pungerà con un fuso e cadrà a terra morta allora si fece avanti la dodicesima che doveva formulare il suo voto certo non poteva annullare la spietata sentenza ma poteva attenuarla e disse la principessa non morirà ma cadrà in un sonno profondo che durerà 100 anni il re sperando di poter preservare la sua bambina da quella grave disgrazia ordinò che tutti i fusi del regno fossero bruciati frattanto nella fanciulla si adempirono i voti delle fate e la era così bella virtuosa gentile intelligente che non si poteva guardarla senza volerle bene ora avvenne che proprio il giorno in cui compì 15 anni il re e la regina erano fuori ed ella rimase sola nel castello girò dappertutto visitò ogni stanza a piacere suo e infine giunse a una vecchia torre salì una stretta scaletta che la condusse fino a una porticina nella serratura c'era una chiave arrugginita e quando ella la girò la porta si spalancò in una piccola stanzetta c'era una vecchia con un fuso che filava con solerzia il suo lino o non nina disse la principessa che cosa stai facendo filo rispose la vecchia e assentì con il capo come gira questo aggeggio esclamò la fanciulla e prese in mano il filo per filare anche lei ma non appena lo toccò si compì l'incantesimo ed ella si punse un dito come sentì la puntura cadde a terra in un sonno profondo il re e la regina che stavano l'incasando si addormentarono anch'essi con tutta la corte i cavalli si addormentarono nelle stalle i cani nel cortile le colombe sul tetto le mosche sulla parete persino il fuoco che fiammeggiava nel cammino si smorzò e si assopì l'arrosto smise di sfrigolare e il cuoco che voleva prendere per i capelli uno sguattero colto in fraglante lo lasciò andare si addormentò anche lui tutto ciò che aveva parvenza di vita tacque e dormì intorno al castello crebbe una siepe di fitte spine che ogni anno diventava sempre più alta finché arrivò a cingerlo completamente e a ricoprirlo tutto così non se ne vide più nulla neanche le bandiere sul tetto ma nel paese si diffuse la leggenda di rosa spina la bella addormentata come veniva chiamata la principessa e ogni tanto veniva qualche principe che si avventurava attraverso il roveto tentando di raggiungere il castello ma non riusciva a penetrarvi perché le spine li trattenevano come se si fosse trattato di mani ed essi si impigliavano e morivano miseramente dopo molti molti anni giunse nel paese un altro principe un vecchio gli parlò dello spineto che circondava un castello nel quale una meravigliosa principessa di nome rosa spina dormiva con tutta la corte già suo nonno gli aveva narrato che molti principi avevano tentato di penetrare fra le spine ma vi erano rimasti imprigionati ed erano miseramente periti allora il giovane disse io non ho timore attraverserò i rovi e vedrò la bella rosa spina il vecchio cercò di dissuaderlo in tutti i modi ma egli non gli diede retta ora proprio il giorno in cui il principe tentò l'impresa erano trascorsi cento anni quando si avvicinò al roveto non trovò che fiori bellissime che si scostarono spontaneamente al suo passaggio ricongiungendosi alle spalle sicché egli passò il leso giunto nel cortile del castello vide cavalli e cani da caccia pezzati che dormivano distesi a terra sul tetto erano posate le colombe con le testine sotto l'ala quando entrò le mosche dormivano sulla parete e il cuoco in cucina tendeva ancora la mano per afferrare lo sguattero mentre la serva sedeva davanti al pollo nero che doveva spennare e gli andò oltre e vide dormire tutta la corte e in alto sul trono dormivano il re e la spina proseguì ancora e il silenzio era tale che gli udiva il proprio respiro finalmente giunse alla torre e aprì la porta della cameretta in cui dormiva rosa spina giaceva là ed era così bella che egli non riusciva a distoglierne lo sguardo si chinò e le diede un bacio e come l'ebbe baciata rosa spina aprì gli occhi si svegliò e lo guardò tutta ridente allora scesero insieme e il re e la regina e tutta la corte si svegliarono e si guardarono l'un l'altro stupiti i cavalli in cortile si alzarono e si scrollarono i cani da caccia saltarono su scodinzolando le colombe sul tetto levarono la testina da sotto l'ala si guardarono intorno e volarono nei campi le mosche ripresero a muoversi sulle pareti il fuoco in cucina si ravvivò si mise ad ardere e continuò a cuocere il pranzo l'arrosto ricominciò a sfrigolare il cuoco diede allo sguattere uno schiaffo che lo fece gridare e la serve finì di spennare il pollo poi furono celebrate con gran fasto le nozze del principe di rosa spina che vissero felici fino alla morte di rosa spina che vissero fissero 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 che si cuocero merdosa